Oggi hanno lavorato dietro la capanna, ma tra poco il taglio sarà finito. Allora al bosco rimarremo solo noi carbonari, fino all'autunno. Sono diventato amico dei tagliatori, i soli che vedo da quando sono quassù alle carbonare, lontano dalla famiglia. Noi si viene dal Pistoiese, loro da quel paesetto che si vede laggiù a valle. La sera tornano sempre a casa. Sono brava gente. Arrivano che appena l'alba e lavorano tutto il giorno come muli. Guadagnano anche meno di noi. Io però qualche volta li invidio. Li invidio perché fanno un mestiere pulito. Mentre a noi il nero del carbone non ci va mai via di dosso. Ora vorrei lasciare il bosco insieme a loro. Al bar del paese c'è la televisione. Poi loro riposano tutta la notte. Dovevo arruolarmi in marina. Dopo mi sarei imbarcato e avrei visto i grandi porti, l'Oriente e forse anche l'America. Invece ho preso quassù il lavoro di mio padre, che si è invecchiato. E non ce la fa più, poveraccio. C'ho anche un fratello più piccolo. Si scende solo per le provviste del mangiare, perché le carbonare hanno sempre bisogno che noi le guardiamo, le facciamo respirare. Non basta costruirle e dargli fuoco, ci vogliono 3 giorni di lavoro per il carbone. Sono scordati dell'estate. È invece il tempo più bello, specialmente al mare. Mi piacciono le ragazze di città, quelle che si abbronzano al sole. Qui non c'è la brezza che ci rinfresca come al mare. Qui i raggi del sole sono di fuoco, cuociono, ci martellano. Vorrei essere una nuvola per coprirlo.
Mi piglia voglia di distruggere tutto, di andarmene, di cercarmi un altro lavoro. Cosa più bella che ci sia al mondo. È solo una striscia bianca, sempre uguale. È un carbonaro che lavora a valle col figlio. Loro due soli. Volentieri sono venuta ad aiutarli stanotte. Il ragazzo ha 13 anni. L'uomo mi ha detto, da quando quella poveretta non c'è più, non mi importa niente di questa vita. Però non sono in pace per quel povero ragazzo lì. A scuola era il più bravo della classe. Poteva diventare maestro o ragioniere. Oggi non si dà fuoco alle carbonare, è domenica. Ho detto a quella gente che sarei andato al mare. Loro non mi hanno risposto niente, come se non sentissero. Riposano, ma tra poco tornano sulla spiaggia e dopo cena vanno a ballare. Ci sono tanti bei locali. Io non so ballare come i giovanotti laggiù. Mi vergogno di invitare le ragazze e poi... Forse mi chiederanno perché ho il nero sotto la pelle delle mani.
Non ci vado più al mare. Voglio ritornare, prima che si faccia buio per strada.